giorni manifestazioni di stima e vi ringrazio tantissimo da parte delle persone, sia quando incontro per strada, sia diciamo con i vari mezzi telematici. I ringraziamenti sono per il lavoro che facciamo di informazione, vi ringrazio veramente tanto. Se volete sostenerci in maniera ancora più puntuale, vi ricordo che è molto importante per noi l'iscrizione al canale. Come potete vedere dalle immagini, basta cliccare sulla campanellina, ed è importante anche il like o l'unlike, quello di YouTube, perché fa alzare l'algoritmo e ci fa aumentare la penetrazione del nostro canale. Quindi vi ringrazio, ciao e buona continuazione di settimana. Due grandi stelle, una in piazza Vigo e una davanti al granaio, finalmente libero dalla gru, oltre l'albero che campeggia davanti al municipio. Sono i simboli delle decorazioni natalizie già allestite nei giorni precedenti e accese ieri sera dal comune in centro storico a Chioggia. Un colpo d'occhio notevole è offerto, come lo scorso anno, dalle file di luce a scendere dalla torre campanaria di Sant'Andrea, mentre in Riva Vena sono gli edifici e i ponti a ospitare illuminazioni in tema, a creare effetti notevoli con l'acqua del canale. L'allestimento di Calle San Giacomo apre le porte a quello che segue con naturale sbocco a Sottomarina. L'assessore al turismo e agli eventi, Isabella Penzo, ha inteso così anticipare l'entrata nel clima delle feste, nonostante il periodo difficile. Nessun decreto potrà fermare la speranza, per questo non spegniamo la città, afferma l'assessora che caldeggia gli acquisti nei negozi di prossimità. Nel pomeriggio di ieri i carabinieri dell'aliquota radiomobile della compagnia di Chioggia Sottomarina hanno tratto in arresto in flagranza di reato per furto aggravato due cittadine rumene, rispettivamente di 31 e 22 anni, residenti nel Ferrarese. Le donne erano state bloccate all'interno di un supermercato di Sottomarina da un addetto alla vigilanza, dopo aver rubato oltre 40 prodotti cosmetici per un valore complessivo di 180 euro. Durante la notte sono state trattenute nelle camere di sicurezza del Comando Carabinieri di Chioggia e poi condotte stamane al Tribunale di Venezia per la celebrazione del giudizio direttissimo. Contiene misure davvero drastiche l'ordinanza che oggi i presidenti del Veneto, del Friuli Venezia Giulia e dell'Emilia-Romagna hanno diramato a contrasto del coronavirus. Le misure, adottate d'intesa col Ministero della Salute, entrano in vigore alla prossima mezzanotte e rimarranno tali fino al 3 dicembre. Considerato che la mascherina andrà portata anche nella propria abitazione in presenza di persone non conviventi e così pure in auto, nel permanere del coprifuoco fissato dal governo alle ore 22, le attività motorie e le passeggiate all'aperto saranno consentite nei parchi e nelle aree verdi, mantenendo 2 metri di distanza per gli sportivi e 1 metro tra gli altri cittadini. No quindi alla vasca nelle piazze, al giro sotto i portici e nei centri abitati, né all'affollamento delle spiagge della diga. Per quanto riguarda l'accesso ai negozi e supermercati, esso sarà consentito a una sola persona per nucleo familiare, salvo accompagnatori per necessità o minori di 14 anni. Fortemente raccomandato l'afflusso delle persone con oltre 65 anni di età nelle prime 2 ore di apertura degli esercizi, chiedendo agli altri utenti di recare a farsi la spesa negli altri orari. Nei giorni prefestivi e festivi, quindi sabato e domenica, rimarranno chiusi tutti i parchi commerciali e gli outlet, anche quelli con ingressi separati, salvo le edicole e le farmacie. La domenica e nei giorni festivi, invece, saranno chiusi tutti i negozi, anche di vicinato, escluse le edicole, farmacie, tabaccherie alimentari, sempre nella volontà di reprimere lo struscio. È vietato lo svolgimento dei mercati all'aperto, se non nei comuni dove è stato adottato un apposito piano rivolto agli ambulanti, che preveda la perimetrazione con nastro, la presenza di un unico varco di accesso e di uscita, la sorveglianza attiva.
Nelle scuole primarie e secondarie di primo grado saranno sospese le lezioni di educazione fisica, di canto e con strumenti a fiato. La somministrazione di alimenti e bevande nei ristoranti e nei bar potrà avvenire solo dalle ore 15 alle 18, rigorosamente seduti al tavolo, all'interno e all'esterno. Per quanto riguarda le vendite di bevande e alimenti per asporto, esse non potranno essere consumate in aree pubbliche esterne, quindi sarà possibile farlo solo in auto o nella propria abitazione. Viene fortemente caldeggiata la consegna a domicilio, sempre garantita. Infine, le società che organizzano il trasporto pubblico locale rimoduleranno la propria programmazione delle corse e degli orari, assicurando i servizi minimi, dal momento che molte scuole ed esercizi saranno chiusi. Rimane il vincolo del 50% della capienza nei mezzi. È stato condannato a 8 anni Guerino Sambin, il cavarzerano, oggi 61enne, che la sera dell'8 dicembre 2018 colpì con un pugno Armando Forza, di 78 anni, all'esterno del bar Al Pescatore di Cavarzere. Dopo il colpo, Forza era stramazzato a terra in seguito a un infarto e non si è più rialzato. La giudice per le udienze preliminari al Tribunale di Venezia, Marta Paccagnella, ha ravvisato gli estremi dell'omicidio preterintenzionale nella condotta di Sambin. Il processo si è svolto con rito abbreviato, circostanza che prevede lo sconto di un terzo della pena in caso di condanna. Sambin dovrà anche rifondere 120.000 euro alla famiglia dell'anziano scomparso, in attesa della causa civile. Le motivazioni della sentenza verranno pubblicate entro 30 giorni, ma è logico pensare che siano fondate sopra la perizia del medico legale, che avrebbe accertato come tra l'aggressione e l'infarto vi sia un nesso causale, il quale avrebbe portato alla morte l'anziano operaio in pensione. Allora, passavo qua per il bellissimo negozio che c'è della Fish & Beer, che oltre ad avere veramente prodotti di altissima qualità, c'ha anche cose sempre nuove. Io mi sono veramente stupito di questo sale marino. Siccome sapete che noi vecchietti dobbiamo stare attenti all'alimentazione, e questo è un sale iposodico, 75% di sodio in meno, ed è liquido, quindi comodissimo. E quindi per noi che di una certa età dobbiamo stare attenti all'ipertensione, ve lo consiglio, e poi potete svariare con veramente tantissimi articoli, uno meglio dell'altro. Ancora una produzione cinematografica di prestigio arriva a Chioggia. Saranno infatti girate lunedì 16 e martedì 17 alcune scene di Venice Frenia, film horror thriller del regista spagnolo Alex de la Iglesia. A essere interessate saranno Calle Pontecaneva e il relativo stradale, Calle Lisatti e Calle Boegani, ove un'ordinanza della polizia locale ha stabilito il divieto di sosta lungo quei giorni. Il set della pellicola, approdato in città grazie ai buoni uffici del location manager Massimo Fabris, copre alcune fasi della lavorazione, complementare a quelle che da ottobre stanno avendo luogo a Venezia. Nel cast della produzione anche gli attori italiani Enrico Loverso e Caterina Murino.